Giovanna, Elena, venite un attimo qua, perché ora andiamo a intervistare un altro nostro amico che ci è venuto a trovare e lui ha appena finito di cantare. Andiamo a trovare Carmine Di Tommaso, andiamo. Eccolo qua, sì, caro cameraman, caro Carmine, ciao, buonasera. Ciao a tutti. Ecco, innanzitutto come stai? Benissimo, stanchi, penso che già sai a che ora siamo tornati ieri sera, sì. Quindi abbiamo dormito poco, però va tutto bene, voglio dire, quindi... Anche perché insomma io mi trovo un attimo impacciato a intervistare te, perché stiamo 24 ore al giorno insieme. Sempre insieme. Ecco. Allora io direi innanzitutto di sapere il nome di queste due dolci fanciulle. Sì, magari. Elena. Ciao Elena. Giovanna. Elena e Giovanna, ecco. Ora parliamo di Carmine Di Tommaso, artista. Artista che insomma è uscito questo lavoro discografico il mese di giugno che porta per titolo Semplicemente. Sì. Sta andando bene. Diciamo che non ci possiamo lamentare, anche se poi abbiamo promozionato ben poco, no? Come ben sai, perché è uscito tutto in ritardo, quindi ci sarà modo poi man mano di far conoscere tutte le canzoni, come quella di questa sera, voglio dire, che abbiamo presentato, che è F'amore e se ne va. Così presentiamo anche qualcosa di nuovo, oltre semplicemente che... Sì, vogliamo ricordare gli autori di questa F'amore e se ne va? F'amore e se ne va, vabbè, Di Tommaso, D'Alessio, Donati, ovviamente. Arrangiamenti del grande maestro Checco D'Alessio, distribuzione Zeus, e poi produzione di, ovviamente, Giovanni Cirillo, detto Beyond, ovviamente. Che noi mandiamo un saluto, un bacio, salutiamo tutte le tue fan. E sì. Insieme a Carmine Di Tommaso, a Giovanna ed a Elena, vi diciamo Cantiamo Napoli! La sua fretta e l'ironia non te fanno più campare. Se gli dici sono tua, la sua voce muore, lui, l'uomo della vita tua, f'amore e se ne va, e volesse capire chi ci sta cagnando in te vase che dà, sta condanna non sa che buci, f'amore e se ne va, e tu cagni ma senza parlare, che paura sappi la verità, passata nottata con questo mal di cuore, ma la falsa ipocrisia non ti aiuta a respirare, per sentirti ancora sua, venderesti il cuore, lui deve andare ancora via, f'amore